Ciao a tutti amici della Vergine, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Vergine e le tendenze energetiche disponibili per il lavoro e l'economia di aprile 2026. Ok ragazzi, abbiamo, wow, la stella e gli amanti. Può essere un periodo con nuovi obiettivi, potrebbero anche essere obiettivi lavorativi con un partner o una partner o con qualcuno a cui siete legati affettivamente. Però diciamo che la carta degli amanti parla anche di una scelta. Quindi andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se voleste completare il messaggio, potete ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto nella descrizione del video e sempre nella descrizione trovate anche il mio indirizzo email per le consulenze personalizzate, il numero di telefono, il link alla pagina web, i link ai corsi gratuiti presenti sul canale e il link al corso di livello intermedio di tarocchi intuitivi. Bene. Partiamo con un 2 di bastoni, il giudizio, un 7 di spade, abbiamo un fante di spade, l'appeso, il mago, e un asso di pentacoli, ragazzi. Molto bene. Adesso andiamo a vedere carta per carta, però tenete presente che ho già pubblicato la ruota del destino di aprile, anche lì parlo del lavoro e dell'economia. Vi invito ad ascoltare anche quella lettura e ad incastrarla con questa. Spiego poi come incastrare le letture nella guida. Trovate il link sotto. Andiamo a vedere il 2 di bastoni, perché qui c'è come una scelta, una decisione, un qualche tipo di movimento che dovreste o potreste o vorreste fare, ma che diciamo così potrebbe essere ehm, complicato, mi viene da dire. Di solito il 2 di bastoni parla sempre di qualcuno che è molto ben radicato nella propria realtà, però che ha voglia di esplorare, che ha voglia di andare avanti, c'è come questo passo da fare. Qui abbiamo un 10 di bastoni, quindi può anche essere che ci sia qualche cosa da lasciare indietro, qualche tipo di aspettativa, qualche tipo di obiettivo, di legame anche magari per qualcuno. È come il lasciare il certo per l'incerto. Andiamo a vedere il giudizio. 8 di coppe. E 6 di spade. Qui il giudizio vi dà la possibilità di vedere le cose da una prospettiva più grande, secondo me, o anche più alta. Qui abbiamo sia il 10 di bastoni che il 6 di spade. Sono due carte che mi parlano di lasciare indietro qualche cosa che riguarda il passato. Potrebbero essere gli obiettivi, potrebbero essere le aspettative, potrebbero essere le responsabilità, le ideologie, le credenze. Perché comunque abbiamo anche un 7 di spade, quindi in qualche modo potreste esservi raccontati qualche bugia. Esservi raccontati? Va bene, andiamo a vedere il 7 di spade. Ogni tanto mi perdo l'italiano. Mondo. 2 di spade e matto. C'è come un qualche cosa che dovete chiudere del passato, perché anche qui avete un 10, per dare come il passo a questo nuovo futuro. C'è comunque il matto, avete qui 2 1, quindi secondo me c'è un qualche cosa di nuovo che inizia.
questa indecisione dell'inizio, secondo me, con la carta degli amanti arriverà ad una scelta prima o poi. Andiamo a vedere il fante di spade. Re di pentacoli e 5 di coppe. C'è qualche cosa, probabilmente, io credo che qualcuno di voi possa dover, come dire, investire per effettuare questo cambio, questo passaggio, e ci sia come da un lato la paura di perdere la solidità, la stabilità del vecchio, diciamo, e dall'altro lato c'è la paura di perdere la possibilità del cambio. Perché anche qui comunque avete di nuovo un 2 di spade, quindi secondo me il bivio è forte se chiudere con il passato e buttarsi nel futuro. Devo vedere l'appeso. Torre e 8 di spade. L'appeso di solito è una carta che vi dà come un momento di riflessione, è un momento di fermo innanzitutto. Però è anche una carta che vi dice di guardare le cose da un'altra prospettiva. Qui avete la torre, pensate se, ipotesi, l'altra prospettiva potrebbe essere, pensate se per caso questa vecchia situazione che fino adesso è rimasta salda, se ad un certo punto dovesse crollare, vi pentireste di non aver colto la nuova occasione oppure no? O potreste fare lo stesso discorso riferito a questa nuova occasione? Cioè si tratta un po' di valutare, di vedere tutti e due i lati della medaglia, se mi va bene con uno, se mi va bene con l'altro, se mi va male con uno e se mi va male con l'altro. Vi servirebbe un re di spade, secondo me. Andiamo a vedere il mago. 3 di bastoni e fante di bastoni. Datemi una carta per il fante. Asso di spade. Guardate, ho come la sensazione che a un certo punto non darete più retta a nessuno e farete di testa vostra, Qui comunque c'è un 3 di bastoni, è una carta di espansione, sotto il mago, che è una carta di nuovi inizi, di concretizzazione, di manifestazione. Quindi secondo me c'è come un'azione da parte vostra. Non vi nego che per qualcuno la torre potreste farla cadere voi, cioè fare come questa comunicazione con l'asso di spade. Vi ricordo che è un asso, un altro, sono tre in un, diciamo, un momento ristretto del mese che potrebbe essere tranquillamente quello finale, dove c'è una verità che viene a galla, dove romperete questo set di spade, dove romperete le dinamiche che sono state attive fino ad adesso e vi aiuterà a farlo questo appeso perché riuscirete a vedere le cose da un'altra prospettiva. Secondo me da una prospettiva più ampia. È come se fino a questo momento aveste guardato solo un lato della medaglia. Andiamo a vedere l'asso. Papa e 8 di pentacoli. Inizia qualche cosa di nuovo. Il Papa parla di contratti, ragazzi. Sono contratti di solito a medio-lungo termine. Potrebbero anche esserci come degli incentivi iniziali per qualcuno, però avete anche un 8 di pentacoli, quindi secondo me c'è un buon lavoro o la possibilità di un buon lavoro continuativo che sta arrivando, o se state cambiando, se state anche innovando, piuttosto che iniziando qualche cosa per conto vostro, sento che è un mese proficuo per mettere delle buone basi, insomma. Quindi, se siete senza lavoro, sento che potrebbero effettivamente chiamarvi da qualche azienda, magari qualche curriculum che avete mandato tempo fa, e entro la fine del mese ci può essere come questo nuovo inizio. E vi dico che con la carta del Papa, appunto, possono essere lavori a medio-lungo termine, quindi magari non dico che siano già lavori a tempo indeterminato, però è come se potessero essere rinnovabili 3 più 3 più 6, no? Per qualcuno vi do questa cosa, potrebbe essere un lavoro stagionale in montagna.
quindi magari ristorazione o cose così, receptionist. Però forte la montagna, ecco, questo vi volevo dire, le terme anche. Per quello che riguarda le persone che sono in un lavoro, quindi sono occupate, allora per qualcuno potrebbe finalmente arrivare quel trasferimento, quello spostamento, quella in questo caso è una promessa di promozione. Può essere che la promozione arrivi poi a maggio. Però c'è come una chiacchiera con i piani alti, ho come questa sensazione, che possa un attimino darvi qualche cosa in più o comunque farvi spostare da dove siete adesso, sia a livello di responsabilità, sia a livello magari anche di proprio quello che state facendo. Mm, Vi dico che anche se siete occupati, per qualcuno potrebbe esserci una telefonata, una chiamata, una notizia da parte di qualche vostro vecchio datore di lavoro che potrebbe offrirvi di nuovo il lavoro. Soprattutto se sono lavori stagionali, questo vale. Per quello che riguarda le persone che sono autonome, allora, io ho come l'idea che possa essere un buon mese per fare come un restyling aziendale. Sento anche per voi che ci sono come dei nuovi inizi, potrebbe essere qualche progetto che magari mettete in piedi, cioè è come se ci fosse la chiusura di qualche cosa di vecchio perché magari, sì, vi dà, ma vi dà sempre solo fino a un certo punto e c'è come questo studio per iniziare qualche cosa di nuovo. Può essere necessario un restyling aziendale, come vi ho detto, e qualcuno di voi lo starà valutando e dentro la fine del mese prenderà come questa decisione per una nuova modalità operativa. Per quello che riguarda i soldi, vi dico che è un buon mese, ragazzi. Mm. Potrebbe esserci qualche spesa così, potrebbe esserci, come dire, c'è bisogno di comprare come un elettrodomestico o qualche cosa che potrebbe rompersi, che dovevate già cambiare, che eravate già lì lì per, ma che avete preferito aspettare e secondo me adesso sarà il momento di fare questa spesa. E vi dico che qualcuno si mangerà anche un po' le mani perché il prezzo sarà aumentato. Come dire, potevo prenderlo prima. Mm, per quello che riguarda la parte progettuale, quindi se ci fosse qualcuno che ha dei progetti, ehm, sento che c'è come se fosse in bilico. Vado o non vado, faccio o non faccio. C'è come un qualche cosa che ha bisogno di, anche lì, come un cambio di strategia, sento. Per qualcuno si tratta di vendere un vecchio prototipo, progetto, brevetto, prodotto, licenza, marchio e buttarsi in qualche cosa di nuovo. Ok, andiamo a vedere un koan, vediamo cosa vi dicono. Fa quello che vuoi e non perché devi. È un po' la ricerca della vostra vocazione, infatti, qui. Abbiamo anche la carta della stella. Qual è il vostro desiderio? Qual è la vostra speranza un giorno di riuscire a fare che cosa? Perché qua è come se ci fosse un buon terreno per iniziare a fare quello che veramente vi piace. Chiaro, tutti dobbiamo portare il cibo sulla tavola, però siate consapevoli che
non è necessariamente detto che dobbiate stare in una situazione lavorativa perché avete paura di non trovare altro. Questo ve lo dico perché avete 6 di spade. Il 6 di spade può essere è una carta collegata alle credenze limitanti e una delle credenze potrebbe essere alla mia età è difficile trovare altro e quindi semplicemente rimanere lì dove siete per il pensiero, perché non avete la garanzia. Sì, nessuno dice che sia facile, però se mai provate, mai sapete. E quindi è come un rendetevi conto di come pensate, perché la mente crea, e create come una nuova realtà. Quindi fa quello che vuoi e non perché devi. Create una realtà dove potete fare quello che volete. Non so se mi sono capita. Comunque, andiamo a vedere Osho che cosa vi dice. Completamento, che è la carta del mondo, quindi secondo me c'è un percorso, un capitolo, un ciclo da chiudere. E intensità, che è un cavaliere di bastoni che avete qui. Io credo proprio che abbiate bisogno di esprimere voi stessi. E questo mese di aprile sarà come il capire che cosa vi rende completi o cosa pensate vi possa rendere completi e andare un po' per quell'obiettivo, secondo me. Andiamo a vedere, ok, altri 2 oracoli. Pratica l'arte della trasformazione. La lezione di oggi. Esamina una situazione nella tua vita che ti ha tolto il tuo potere. Trasformala in qualcosa di positivo e mantieni questa prospettiva come disciplina spirituale durante tutto il giorno. Quando il tuo spirito scivola verso la negatività, semplicemente respira. Dopo prega per tornare ad uno spazio. Oh, scusate, pensavo di reggere fino alla fine, ma non ce l'ho fatta. Dopo prega per ritornare ad uno spazio interno di visualizzazione positiva. L'obiettivo, metti in pratica l'arte della trasformazione, quindi quando sentite di entrare in qualche tipo di pensiero un po' negativo, trasformatelo e cercate di vedere il lato positivo. È un po' quello che vi dice anche qui l'appeso, no? Cercate di vedere le cose da un altro punto di vista che non sia sempre quello dell'otto di spade, che l'otto di spade è molto negativo, vede tutto più nero di quello che è la modalità vittima, succedono tutte a me, capitano tutte a me, più mi sforzo e più l'obiettivo si allontana. Ecco, tutti questi pensieri che creano solo vibrazioni negative, quando lo visualizzate, quando vi rendete conto, quando vi beccate fare questo tipo di pensieri, fate come uno switch. E poi qui abbiamo riconosci il tuo primo pensiero e dice questo è un giorno di pratica intuitiva per riconoscere qual è il primo pensiero che è il migliore e che normalmente corrisponde alla tua voce intuitiva più chiara. L'obiettivo presta attenzione alla tua intuizione, perché il secondo pensiero è già la mente egoica, è già la mente conscia, mentre la prima cosa che arriva di solito è proprio quella dell'intuizione. Poi in realtà la mente filtra e ci dà mille altre scuse alle quali aggrapparci o che ci servono, diciamo, per giustificare quello che magari il nostro ego non vuole vedere, però normalmente la prima cosa che arriva è l'intuito. Quindi fatemi sapere ragazzi se la stesa vi è stata utile, commentate, a me fa sempre piacere leggere i vostri commenti, date hype o like se volete sostenere il canale, potete anche iscrivervi o condividere il video. Per chi volesse iniziare un percorso di crescita con me mi può contattare via mail, io poi vi mando la lettera di presentazione dove vi spiego come funziona il tutto e tenete presente che lo stesso lavoro lo potete anche fare nella sezione degli abbonati, quindi vi basta abbonarvi e trovate tutto il tema delle credenze limitanti che è diviso per settore, quindi amore, lavoro,
denaro, figli, bellezza, tempo, insomma ce n'è una serie, però ci sono anche temi di metafisica, di metamedicina, di esoterismo, ci sono meditazioni, insomma è un po' tutto quello che io ho imparato in decenni di formazione personale e professionale che io sto condensando e mettendo a disposizione per voi proprio in quei video, per dare una mano anche a voi, un'accelerata al vostro percorso di crescita. Bene, le playlist sono numerate, guardatele in ordine cronologico. Detto questo, io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!